Di Jacques Prévert, i ragazzi che si amano. I ragazzi che si amano si baciano in piedi contro le porte della notte. I passanti che passano li segnano a dito, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno ed è la loro ombra soltanto che trema nella notte, stimolando la rabbia dei passanti, la loro risa, la loro invidia. Ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, essi sono altrove, molto più in alto della notte, molto più in alto del giorno, nella bagliante splendore del loro primo amore. Che giorno siamo noi? Noi siamo tutti i giorni, amica mia. Noi siamo tutta la vita, amore mio. Noi ci amiamo e noi viviamo. Noi viviamo e noi ci amiamo. Ma noi non sappiamo che cosa sia la vita e noi non sappiamo che cosa sia il giorno e noi non sappiamo che cos'è l'amore. Grazie, chiamatemi, appena sentite questa performazione, questa mia decidazione, fatemi sapere se ho fatto pensare, imprezionare, aumentare il vostro stile di vita, la qualità di vita, apprendendo, assimilando l'arte dei grandi uomini, dei grandi geni che hanno fatto il bene dell'umanità, il trionfo e l'amore. Grazie.